E' un'altra cosa ma non del tutto inutile, un'alba meno fragile, una canzone futile. E' un'alba meno fragile, una canzone futile, una canzone futile. Fa' un culo, un figlio vivrà, ed io non avrò più bisogno, malata, corrotta e stanca come una vecchia, di divertire gli stronzi che non sanno scopare. Parto legata a tutti quelli che con me sono stati, e non sapranno mai quale di queste puttane li ha condannati. Ci ho messo un secolo per arrivare qua, pagando tanto che non puoi sapere. Ci ho messo un secolo per arrivare qua, pagando tanto che non puoi sapere. Vivo strane, mai come non ci fosse niente male, nessun dolore. Vivo strane, mai come non ci fosse niente male, nessun dolore. I'd tear it down for you, and cover it in blood, but nothing left to hold on to. And somehow through the rain, you'll get inside my brain. Long live the revolution, because this is the kind of place that it starts. And I'm so happy that you guys are all here, and this place is apparently illegal to be in. So, yes, thank you for coming, and thank you to these people who are doing such a great job. Sura Baia, Johnny, sono triste perché tu non hai un cuore, Johnny, ma ti amo così. Non sono una cantante, ma ne sono paziente. Volevo dedicare questo pezzo di cuore che ho dentro. Questo pezzo l'ho imparato a 13 anni perché mio zio me lo ha insegnato e mi ha sbattuto in mezzo alle piazze a cantarlo. Così, da allora non l'ho fatto mai più e lo volevo dedicare a voi tutti e a mio zio. Quello che porto in giro e propongo è una specie di cineforma. E qua ha già la tristezza, se questo è stato la sala. Bene, come faccio queste cose, i video, eccetera, eccetera, dove affronto sfighe più o meno quotidiane e crisi di identità mie, che poi sono anche quelle vostre, e vi propongo due video, due video fatti quest'anno, e fatti che hanno una particolarità, sono stati fatti in, non so se si dice, in regime di parcondicio, non so, comunque, durante la parcondicio, ecco, è presente la parcondicio, che cos'è? No, quelle cose per la quale non si deve parlare di nulla, perché sennò vince Berlusconi. Cioè, siamo inventati a me di sinistra, eh? Cioè, ce li tengo a registrare questa cosa. Dopodiché, di solito, vince Berlusconi lo stesso. C'è sta faccetta da tutto il mondo. Internazionale Vaticano, bello. No, ma una donna, un polacco, no, ma una donna, una polacca, no, ma una donna, una polacca, no, ma una donna, una polacca, una polacca, un polacca.